E finalmente è scudetto. Il CGC Viareggio, campione d'Italia di hockey su pista, soffre ma batte di misura 4-3, primo tempo 3-2 il Valdagno. Strappa lo scudetto dalle maglie dei Veneti e lo cuce sulle sue. Dopo due sconfitte nette, gli avversari giocano alla pari fino alla fine, costringendo i bianconeri a soffrire fino all'ultimo secondo, addirittura in inferiorità numerica. Pala Barsacchi tutto esaurito e un tifo incandescente coronano la serata di gioia. Per il CGC, doppietta di Orlandi e gol di Enrico Mariotti nel primo tempo, chiuso in vantaggio. Poi Mirko Bertolucci su punizione di prima a metà della ripresa. Ma il Valdagno ha risposto colpo su colpo e si riporta sempre sotto, complice anche qualche ingenuo fallo del CGC che porta gli avversari in superiorità numerica. Il centro però stringe i denti e mette il cuore davanti a tutto con uno straordinario Barozzi a neutralizzare numerosi tiri pericolosi degli attaccanti veneti. Poi il finale e l'apoteosi con i giocatori che si abbracciano in pista e il pubblico che inizia la festa sugli spalti. Capitan Palagi alza lo scudetto e Alessandro Bertolucci dedica la vittoria alle vittime della strage del 29 giugno. La città si stringe nella gioia e nel ricordo e anche in piazza Mazzini, dove sfidando freddo, vento e pioggia, centinaia di persone hanno seguito trepidanti la partita su un maxischermo, esplode l'euforia. Sempre a sostenere il magico centro. Contro il freddo, contro la pioggia, ma sei presente. Per il centro questo è altro. Forza magico centro. Forza magico centro. Si è sofferto ma alla fine si è vinto. Siamo campioni d'Italia. Una soddisfazione immensa. Ma anche per noi è stata una sofferenza seguire la partita. Doppio viste le condizioni meteo, però dai, siamo stati ripagati alla fine, Giacomo. Bene, devo dire la fine. Si è sofferto. È un pochino, insomma. Giocatore migliore in campo? No, tutti bravi. Tutti bravi. Tutti. Eh sì. Era tanto che si desiderava. È festa, stasera è festa. Si va a fare il carosello. Va a fare il carosello stasera. Ma già lo stanno facendo il carosello.